ciao bambini con questo video imparerete a riconoscere la destra e la sinistra siete pronti buon divertimento destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai cominciamo con la destra che si trova in questo lato se ora muovo il piede destro tengo il ritmo e vado in qua così a destra c'è una gamba manca un braccio ed una mano un orecchio un occhio il naso per metà si trova qua destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai ora andiamo un po sinistra che si trova all'alto posto e comunque che avancino sa che la sinistra è qua a sinistra sta anche il cuore come un occhio ed un orecchio se non fosse ancora chiaro ora ma tu lo imparerai destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai destra sinistra ora lo scoprirai destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai cominciamo con la destra che si trova in questo lato se ora muovo il piede destro tengo il ritmo e vado in qua così a destra c'è una gamba manca un braccio ed una mano un orecchio un occhio il naso per metà si trova qua destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai ora andiamo un po' sinistra che si trova all'altro posto e comunque che avancino sa che la sinistra è qua a sinistra sta anche il cuore come un occhio ed un orecchio se non fosse ancora chiaro ora tu lo imparerai destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai cominciamo con la destra che si trova in questo lato se ora muovo il piede destro tengo il ritmo e vado in qua cosi a destra c'è una gamba ma che un braccio ed una mano un orecchio un occhio il naso per metà si trova qua destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai ora andiamo un po' a sinistra che si trova all'altro posto e comunque che avancino sa che la sinistra è qua a sinistra sta anche il cuore come un occhio ed un orecchio se non fosse ancora chiaro ora tu lo imparerai destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai cominciamo con la destra che si trova in questo lato se ora muovo il piede destro tengo il ritmo e vado in qua cosi a destra c'è una gamba ma che un braccio ed una mano un orecchio un occhio il naso per metà si trova qua destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai ora andiamo un po' a sinistra che si trova all'alto opposto e comunque che avancino sa che la sinistra è qua a sinistra sta anche il cuore come un occhio ed un orecchio se non fosse ancora chiaro ora tu lo imparerai destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai destra sinistra destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai cominciamo con la destra che si trova in questo lato se ora muovo il piede destro tengo il ritmo e vado in qua cosi a destra c'è una gamba ma che un braccio ed una mano un orecchio un occhio il naso per metà si trova qua destra sinistra destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai ora andiamo un po sinistra che si trova all'alto opposto e comunque che avancino sa che la sinistra è qua a sinistra stanchi il cuore come un occhio ed un orecchio se non fosse ancora chiaro ora tu lo imparerai destra sinistra destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai vi siete divertiti? siiii dai proviamo un'altra volta destra sinistra destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai cominciamo con la destra che si trova in questo lato se ora muovo il piede destro tengo il ritmo e vado in qua così a destra c'è una gamba manca un braccio ed una mano un orecchio un occhio il naso per metà si trova qua destra sinistra destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai destra sinistra destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai ora andiamo un po' sinistra ora andiamo un po' sinistra che si trova all'alto opposto e comunque che avancino sa che la sinistra è qua a sinistra sta anche il cuore come un occhio ed un orecchio se non fosse ancora chiaro se non fosse ancora chiaro ora tu lo imparerai destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai destra sinistra che differenza fa destra sinistra ora lo scoprirai grazie ciao bambini con questo video imparerete a riconoscere la destra e la sinistra siete pronti? buon divertimento Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Cominciamo con la destra, che si trova in questo lato Se ora muovo il piede destro, tengo il ritmo e vado in qua Così a destra c'è una gamba, ma che un braccio ed una mano Un orecchio, un occhio, un naso, per metà si trova qua Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Ora andiamo un po' a sinistra, che si trova all'alto opposto E comunque che avancino, sa che la sinistra è qua A sinistra sta anche il cuore, come un occhio ed un orecchio Se non fosse ancora chiaro, ora tu lo imparerai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Vi siete divertiti? Sì! Dai, proviamo un'altra volta Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Cominciamo con la destra, che si trova in questo lato Se ora muovo il piede destro, tengo il ritmo e vado in qua Così a destra c'è una gamba, manca un braccio ed una mano Un orecchio, un occhio, il naso, per metà si trova qua Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Ora andiamo un po' a sinistra, che si trova all'alto opposto E comunque che avancino, sa che la sinistra è qua A sinistra sta anche il cuore, come un occhio ed un orecchio Se non fosse ancora chiaro, ora tu lo imparerai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Ciao bambini, con questo video imparerete a riconoscere la destra e la sinistra Siete pronti? Buon divertimento! Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Cominciamo con la destra, che si trova in questo lato Se ora muovo il piede destro, tengo il ritmo e vado in qua Così a destra c'è una gamba, manca un braccio ed una mano Un orecchio, un occhio, il naso, per metà si trova qua Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Ora andiamo un po' a sinistra, che si trova all'alto opposto E comunque che avancino, sa che la sinistra è qua A sinistra sta anche il cuore, come un occhio ed un orecchio Se non fosse ancora chiaro, ora tu lo imparerai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Vi siete divertiti? Sì! Dai, proviamo un'altra volta Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Cominciamo con la destra, che si trova in questo lato Se ora muovo il piede destro, tengo il ritmo e vado in qua Così a destra c'è una gamba, manca un braccio ed una mano Un orecchio, un occhio, il naso, per metà si trova qua Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Ora andiamo un po' a sinistra, che si trova all'alto opposto E comunque che avancino, sa che la sinistra è qua A sinistra sta anche il cuore, come un occhio ed un orecchio Se non fosse ancora chiaro, ora tu lo imparerai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Ciao bambini, con questo video imparerete a riconoscere la destra e la sinistra Siete pronti? Buon divertimento! Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Cominciamo con la destra, che si trova in questo lato Se ora muovo il piede destro, tengo il ritmo e vado in qua Così a destra c'è una gamba, manca un braccio ed una mano Un orecchio, un occhio, il naso, per metà si trova qua Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Ora andiamo un po' a sinistra, che si trova all'alto opposto E comunque che avancino, sa che la sinistra è qua A sinistra sta anche il cuore, come un occhio ed un orecchio Se non fosse ancora chiaro, ora tu lo imparerai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, ora lo scoprirai Vi siete divertiti? Sì! Dai, proviamo un'altra volta Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Cominciamo con la destra, che si trova in questo lato Se ora muovo il piede destro, tengo il ritmo e vado in qua Così a destra c'è una gamba, manca un braccio ed una mano Un orecchio, un occhio, il naso, per metà si trova qua Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Ora andiamo un po' a sinistra, che si trova all'alto opposto E comunque che avancino, sa che la sinistra è qua A sinistra sta anche il cuore, come un occhio ed un orecchio Se non fosse ancora chiaro, ora tu lo imparerai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Ciao bambini, con questo video imparerete a riconoscere La destra e la sinistra Siete pronti? Buon divertimento! Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Cominciamo con la destra, che si trova in questo lato Se ora muovo il piede destro, tengo il ritmo e vado in qua Così a destra c'è una gamba, ma che un braccio ed una mano Un orecchio ed un occhio ed un occhio ed un naso per metà si trova qua Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Ora andiamo un po' a sinistra, che si trova all'alto opposto E comunque che avancino, sa che la sinistra è qua A sinistra sta anche il cuore, come un occhio ed un orecchio Se non fosse ancora chiaro, ora tu lo imparerai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Vi siete divertiti? Sì! Dai, proviamo un'altra volta Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Cominciamo con la destra, che si trova in questo lato Se ora muovo il piede destro, tengo il ritmo e vado in qua Così a destra c'è una gamba, manca un braccio ed una mano Un orecchio, un occhio, il naso, per metà si trova qua Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Ora andiamo un po' a sinistra, che si trova all'alto opposto E comunque che avancino, sa che la sinistra è qua A sinistra sta anche il cuore, come un occhio ed un orecchio Se non fosse ancora chiaro, ora tu lo imparerai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, ora lo scoprirai Ciao bambini, con questo video imparerete a riconoscere la destra e la sinistra Siete pronti? Buon divertimento! Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Cominciamo con la destra, che si trova in questo lato Se ora muovo il piede destro, tengo il ritmo e vado in qua Così a destra c'è una gamba, manca un braccio ed una mano Un orecchio, un occhio, il naso, per metà si trova qua Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Ora andiamo un po' a sinistra, che si trova all'alto opposto E comunque che avancino, sa che la sinistra è qua A sinistra sta anche il cuore, come un occhio ed un orecchio Se non fosse ancora chiaro, ora tu lo imparerai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, ora lo scoprirai Vi siete divertiti? Sì! Dai, proviamo un'altra volta Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Cominciamo con la destra, che si trova in questo lato Se ora muovo il piede destro, tengo il ritmo e vado in qua Così a destra c'è una gamba, manca un braccio ed una mano Un orecchio, un occhio, il naso, per metà si trova qua Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Ora andiamo un po' a sinistra, che si trova all'alto opposto E comunque che avancino, sa che la sinistra è qua A sinistra sta anche il cuore, come un occhio ed un orecchio Se non fosse ancora chiaro, ora tu lo imparerai Destra, sinistra, che differenza fa? Destra, sinistra, ora lo scoprirai Destra, sinistra, ora lo scoprirai